Forse perché della fatal quiete tu sei l'imago, a me sicara vieni, o sera, e quando ti corteggiano diete le nubi estive e i zeffiri sereni, e quando dal nevoso aere inquiete tenebre e lunghe all'universo meni, sempre scendi invocata e le secrete vie del mio cor soavemente tieni, vagar mi fai coi miei pensieri sull'orme che vanno al nulla eterno, e intanto fugge questo reo tempo, e van con lui le torme delle cure onde mico egli si strugge, e mentre io guardo la tua pace dorme quello spirto guerriere che entro mi rugge.